Il capogruppo del PD all'Ars, onorevole Catanzaro, interviene oggi sulla proposta di abolizione del voto segreto all'Ars. Il centrodestra avrebbe ritrovato unità attorno ad alcuni punti, tra i quali l'abolizione del voto segreto e, stando alle indiscrezioni di stampa, la rimozione di Salvatore Iacolino dall'incarico ai vertici dell'assessorato alla salute che gli era stato assegnato pochi giorni fa. Vedremo quanto durerà questa intesa. Quel che è certo è che se il presidente Schifani intende abolire il voto segreto, lo aspettiamo a Sala d'Ercole, lo diciamo fin d'ora, chiederemo che su questa proposta l'Aula si esprima con voto segreto. Quanto affermato da Michele Catanzaro, capogruppo del PD all'Ars. Per quel che riguarda la possibile rimozione di Iacolino, aggiunge Catanzaro, avevamo detto fin dal primo momento che la sua nomina era inopportuna, anche alla luce dei rilievi della Corte dei Conti, ma è evidente che una sua eventuale rimozione sarebbe dettata solo da equilibri politici e interessi tutti interni al centrodestra. Insomma, ancora una volta, invece di pensare a come garantire il diritto alla salute e a tutti i siciliani, per il presidente Schifani la sanità è solo merce di scambio nei suoi giochi di potere. E sulla nomina di Salvatore Iacolino interviene oggi il senatore Davide Faraone di Italia Viva, annunciando: ho depositato un esposto denuncia all'ANAC e alla Procura regionale della Corte dei Conti per la regione siciliana sulla nomina di Salvatore Iacolino a dirigente generale del Dipartimento Pianificazione Strategica dell'assessorato regionale alla salute. La nomina di Iacolino, continua Davide Faraone, vicepresidente di Italia Viva, è in palese contrasto con le norme. La procedura seguita appare un artificio per giustificare una scelta già presa. Gli episodi che abbiano documentato, dalla presunta alterazione dei conti pubblici alla gestione dei bandi e contenziosi, disegnano un quadro preoccupante che merita di essere approfondito dalle autorità competenti per tutelare le finanze pubbliche e il diritto alla salute dei siciliani. Il diritto alla salute, afferma Faraone, è un pilastro della nostra società e il silenzio di fronte a comportamenti potenzialmente illeciti alimenta l'impunità, indebolisce la fiducia dei cittadini nelle istituzioni. È mio dovere di parlamentare far luce su atti che ritengo si ripercuotano negativamente sulla sanità siciliana, conclude Faraone.